Ciao, sono Concita, volontaria del Circolo Lab di Roseto degli Abruzzi per il progetto Leggere Forte e oggi vi leggerò un estratto da questo albo illustrato di Jack Tessaro, di modo che adatto ad un'età dai 4 anni in su. Che cosa ci fanno in una storia? Una mucca e una rospetta. E se poi dovesse arrivare un grillo? Beh, questa è una storia speciale, di modo che noi si va a leggerla. Questa è la storia di una ruspetta che scavava, scavava senza fermarsi mai e lo faceva insieme alle sue compagne e ai suoi compagni. Una gru, una betoniera, un enorme camion rosso, una pala meccanica. Insomma, erano davvero in tanti e scavando, scavando, avevano realizzato una buca gigantesca. Insieme alle altre ruspe, tutte più grandi di lei, scavava ormai da giorni e giorni e la buca era gigantesca. Scaverei tutto il giorno, mi piace la terra, mi piace impolverarmi, infangarmi, fare le corse, non smetterei mai. Diceva la ruspetta. Questo è bello, confermava il camion rosso. Ma la sera dobbiamo smettere. Perché? Perché dobbiamo smettere? Perché se noi stiamo fermi e zitti, si fa silenzio e si sentono i grilli. Per questo la sera dobbiamo smettere. Mi piace smettere, mi piace smettere! Urlava la piccola ruspa eccitata. Appunto, smettila adesso, la rimproverava la gru. E finalmente nella quiete si sentirono i grilli. E intanto alla ruspetta un giorno venne un'idea, ma questa buca gigantesca in fondo è una montagna rovesciata. Allora noi tutti insieme si potrebbe scalare fino a laggiù sulla cima. Beh, scalare laggiù sembra impossibile, ma nelle storie niente è impossibile. E così partirono. E alla vetta, essendo la più pesante, arrivò prima la betoniera. Poi ad uno, ruzzolando, arrivarono tutti gli altri, uno sopra l'altro, rovesciati, a fare un mucchio di macchine contente. E chi c'era qui? C'era la piccola ruspa che, essendo la più leggera, stava su in cima a tutti gli altri. E così tutti quanti da lì giù alzarono gli occhi e da lì. Così capovolte vedevano il cielo, incorniciato dal contorno dello scavo. Abituate sempre a tenere il muso per terra, un cielo così non l'avevano mai visto. Di modo che, disse la ruspetta, noi si fa anche il cielo. Direi che in dubbio, disse il camion. Noi si fa anche il cielo. Poi tacquero tutti a guardarlo, il cielo, e nel silenzio si sentirono i grilli.